Il corrente sotto è staccato Il corrente è staccato Il cavo ha tutti gli stessi colori Il cavo si Il cavo ha tutti gli stessi colori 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 Il cavo di influolo Il cavo ha tutti il cavo Oh! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti